Ciao, buondì a tutti e ben arriva a Vi Ecolinguist e in cui facciamo un esperimento con gli amici, l'Elisa, che è della Francia, la Elena, che è della Spagna e il Razvan, che è della Romania. Mi si chiama Simona e sono della provincia di Milano, in Lombardia. Dunque mi parli la lingua lombarda. Lavoro in una casa edizione e si occupi dei diritti di traduzione. Fa parte di un'associazione che si chiama Fa Lombard e che la promuove la lingua lombarda. È involta diversi libri, tra i quali è il fumetto Frisa, La Pimpa Lava Milan e Il Profeta. Drovum e sustenium una ortografia polinomica che la si chiama Script Lombard e che la servisse rappresentare in maniera uniforme tutte le varietà della lingua lombarda. La domenica sera fendi incontri si trovano intra lombardofon dei vari province, dal Canton Tessin che è in Svizzera, a Mantua, de Pavia a Sondri e de Doma Nuara, infine a Bressa e al Trentino occidentale. Questa è tutta l'area della lingua lombarda. Ma adesso vi naturalmente conosco anche la Elisa e che do la parola. Salut, je m'appelle Elisa et je suis professeure de français. J'ai aussi une chaîne YouTube qui s'appelle French Mornings with Elisa. Benissimo, adesso sento anche la Elena. Hola, yo soy Elena, tengo un canal de YouTube que se llama Linguriosa y también soy profesora, pero de español. E adesso il Razvan. Salut! Sunt Răzvan, locuiesc în România și sunt un mare consumator de conținut lingvistic. Benissimo, sono proprio contenta di fare la vostra conoscenza e per un principiato l'esperimento. Infine adesso mi senti bene? Tutto a posto? Oui, oui. Senti bene? Suntem gata. Benissimo. Allora, prima parola. Qual è il risultato della trasformazione di parte dell'uomo di un materiale naturale? A seconda di quanto è ERTEC, è droit per fare di oggetti differenti, utili all'uomo. È sta droit fin dai tempi antichi, è forte e muresin agli stessi tempi. Al ga di color naturale, ma al peves colorà dell'uomo. Abbiamo una qua idea? C'est un matériau pour fabriquer des objets et qui peut être de différentes couleurs. Sì. Ok. E un material Pero- natural? Sì? Es el nombre de un material. Sì. Et c'est un matériau qu'on utilise pour faire quel type d'objet? Allora, al sadrö per i bulgiotin, ma anche per i guanti o gli scarpe. Ah, pour fabriquer des vêtements? Mhm. ¿Y viene de una planta? No, è un materiale che arriva dai animali, di bestie. ¿De las ovejas? ¿Es este animal que es blanco, que tiene mucho pelo? Al può arrivare da diversi animali, ma soprattutto di una bestia che la fa il laccio. Ah. ¿Y se usa para, por ejemplo, una chaqueta que son muy caras? Sì, a seconda se è erteg o sutil, si fanno diversi oggetti. È soprattutto quel più se erteg, che si trova anche per fare i cinture, i bulgiot, i scarpe. Este de origine animală? Sì? Are păr? O minga capì? Păr? Nu are păr? Questo io minga capì. Beh, de tutte ¿Tiene maniere. pelo?
Ah, arbore. no, senza naturalmente la lavorazione che l'uomo al fa, alle propri per fare in maniera che il materiale che il materiale originale al ben minga marsh, al diventano marsh e al peut modellare, al peut trasformarsi in tante robe, in tante maniere. Che quei suti, quei più se dur, quei più se... e per fare di oggetti diversi. Avevi indovinato? Yo Oui, creo que je pense sí. que oui. Mhm. Razvan? No, nu. Es como la piel, pero de un animal y para hacer ropa. O, bueno, Sì, muchos, o sea, pero viene de la piel del animal. sì, esattamente. È il derivato, la trasformazione della pelle dell'animale. Sì, e ha un nome specifico. Puoi provare? Elisa, sei la prima. Oui, Ok, 1, 2, 3, mi dici 1, 2, 3 e fai vedere la parola. ok. Va bene? Allora, 1, 2 e 3. È bellissimo, la Svan è bellissima. C'est à l'endroit. Alors, en français, ça s'appelle le cuir. En español es el cuero. Razvan Ok. adesso? În română se numește piele. Este același cuvânt pentru piele și materialul folosit la îmbrăcăminte sau la încălțăminte. Piele. Ho capito. Chiele. E in lingua lombarda è curam. Curam. En español también es posible decir piel. Sì? Anche in lombard la pelle è proprio sottile. Bene, passo alla seconda parola. La seconda parola che fem è più se malfa. Allora, è un oggetto al servizio per scepà o divid, ma anche per franca de maniera provvisoria. È fatta di diversi materiali, ma in genere è piuttosto dur. Che ne de tante misure, grandi e piccole. E al sadröv in diversi mestieri de artisan. In Lombard, also no in die vostre lingue, ma in Lombard al sadröv anche per definire una slepa de formaggi tagliata in una maniera particolare. Gavi una qua idea fino adesso? Es una No. herramienta. Herramienta, no, cos'è che è una herramienta? Un objeto para trabajar, para crear algo. Sì, le no proprio per creare un qualcosa d'altro, ma è per vita, per dare una mano in donazione. Dunque, al servizio proprio è un oggetto utile per fare un qualcosa d'altro, sì. Et est-ce que c'est un objet qui sert à cuisiner? No, le trova soprattutto dai artisan, di quei, no, di busc, per esempio, o i legname, o può servire anche per francare una porta. Per esempio, in ca puoi avere un oggetto per bloccare, per fermare la porta. Hmm. Este o unealtă, un instrument? No, al consideri no un strumento, perché è un oggetto che lui medem è utile, però è no un oggetto che utilizzi con ti mano. Al metti lì per fare un qualcosa d'altro. Difficilissimo. Sí. Et il peut être de plusieurs tailles, donc petit et grand.
Se utilizează în agricultură? In agricoltura no, minga tant. Et est-ce Tu sais que che c'est... altro? Pardon. Est-ce que le matériau, c'est en fer, Al peut en métal? al peut anche essere in metal, ma la maggior parte da legno. Ok, din lemn. Hmm. Se folosește în mediul urban sau în mediul rural? O minga capì, Razvan, dilla mo? Se folosește în mediul urban sau rural? Al Sadröv, in di laboratori artigianali, ma al peut si utilizza anche per bloccare un camion, per esempio, anche le grosse, o per sollevare una röda, in dell'edilizia, per fare i ca, di toc di ca. ¿Tiene forma triangular? Sì, la forma è di un prisma con una base triangolare e un angolo bel gus. Y se pone debajo de una puerta para que no se pueda abrir. Sì, quei piccinini di plastica, sì. Ce n'è anche di plastica, da legno. Y por ejemplo, los zapatos, hay muchos zapatos que tienen esto en la parte de detrás del zapato. Pedas, quel veste, no? No sé. Preu? Je suis perdue un petit peu. Deci este o prismă triunghiulară. Sì. Allora, un oggetto di forma di prisma triangolare con una punta bella gusa e al servizio per scepare, rompere, separare, ma anche per bloccare. Per esempio, bloccare una porta. O per lavorare anche mettere sui finestri, le drua proprio dagli artesani. Este întotdeauna triunghiular. Sau și altă formă? L'oggetto è triangolare. Este și în altă formă sau numai triunghiular? No, Duma triangolare. De un prisma, dunque una forma tridimensionale e che ne ho un'altra, è proprio quella roba lì. Este fabricat din lemn. Legno, plastica, magari anche da fer. Sì. Et la taille la plus grande, la taille maximum, ça peut être combien? Pensi che la peut essere anche grande perché se hai bisogno di bloccare la ruota di un car o di una macchina, allora hai bisogno di quell'oggetto che è bel grosso. È un oggetto difficile. Ve lo provare o avevi bisogno di altri? Per esempio, quando si taglia il formaggio in Lombardia e magari la forma del formaggio è rotonda, se fai di tuchelin, ogni tuchelin ha un punct. Je sais pas. Difficile. On va essayer. Ok, allora, tu di marca giù e fai. Quando sei pronto, mi godo cercare in 3, 2, 1. Alors, je pense que c'est pas le bon mot, mais les petits objets qu'on utilise en France pour caler la porte, on appelle ça un cale-porte, mais c'est petit. Et le grand, je sais pas ce que ça peut être. Donc j'ai mis ça. Elena? Yo creo que en España, en español, al menos en España, es un taco.
puede ser de madera y normalmente se usa para poner debajo de las puertas. Creo que se llama taco. Ok, e Razvan, Altis? Dar nu știu dacă în România există acest obiect de formă prismă triunghiulară, dar cel mai apropiat cuvânt la care mă gândesc este rangă. Ok. In lombard se chiama chigneux. Chigneux. Ça me dit rien. Mais en français, on a aussi un mot qui ressemble à l'espagnol, c'est taquet. T-A-Q-U-E-T. Et peut-être que c'est plutôt ça alors. Mais je suis pas une experte en bois. Allora, amici, vi fa vedere il disegno. Vediamo se cos'è che l'è. Sí. Mhm. Ok. Ed è un oggetto per cepà, di vid, cepà un Am tronco, înțeles. o per fermare la porta, o per sollevare una roba. Ok. Deci, în română este pană. Ah, pana! E en français, pensi che, è una parola, pensi che sia coin? Un coin. Un coin, en français, souvent, ça veut dire un angle d'une pièce ou de la rue, mais peut-être que c'est un mot que je connais pas. C'est possible. È anche voussoir in architettura, un voussoir o in semelle, also no. Io trovo aquí parole qui. Ok. Yo tengo otra palabra. Taco o cuña también. Pugna. Pugna. Cuña, sí, así. Ah, sì. Sì. Le chigneux in lombard, che assumeia un po'. Sì. Cicini. Ok, tutto a posto? Tutto a posto? Oui. Oh là là, è difficile. Allora, c'è che abbiamo innanzi? Questo è facile, bel facilissimo. Allora, parlo di una parola numero 3. Lei è una bestia, regno animale. Lei minga troppo grossa, lei piccinina. Lei mei minga tu cal, tant per lui come per ti che tal tuchet. La sopel la peves bisienta e dunque la peves fastidiosa per la nostra pelle. È un animale che ha il gaminga de cua. Voi Nance? Voi Este o Nance? insectă? Pardon? Este o insectă? Al maia insect. Ja maia. In bun per lui insect. Bun. Come insectos. Al maia insect, sì. Mănâncă insecte. Ah, ok. Vi do un'altra clue, un'altra spiegazione. Che piace l'acqua e dunque che piace la campagna lombarda che è piena di fos, di riser e di marchit. Y es un animal grande. No. No, mic. Muy pequeño. Sì, perché piccolo, piccinin, sì. Est-ce que c'est un animal qui vole ou qui marche? No, al salta. Este un mamifer? No. ¿Es un reptil? No. Un'altra... Sono non entomologa, sono non naturalista, ma... Trăiește în apropierea apei?
Trăiește în apropierea apei. Mica capì. Trăiește în apă. Lac. Trăiește lângă un lac. Al viv arenta ai fos, all'aigua, è un anfibi. Ok. Ah, ok. Et Et elle me dit qui- que la... Si, Elisa? c'est un amphibien qui saute. Si? Ok. ¿Es gordo o es bonita? Allora, elle dit che la sua pelle è bisienta, ma se una tusa, come l'Elisa o la Elena, che fanno un basin, al se trasforma in un prince. Ok, sí. Se mănâncă acest animal? È una bestia, sì, è una bestia. Nu. Oamenii mănâncă acest animal? Ho mica Omul. capito. Omul mănâncă acest animal? Ah, Ah, se l'uomo al mangia. Da. Allora, dunque, questi no, perché in un po' brutto, un po' schifoso. È un altro anfibio che è più se buon anche da mangiare, sì, da mangiare, sì. Ma questi no. Chi in Lombardia al mangium no, pensimi, mi ho mai sentito che al mangium. Però, acest animal se transformă într-un prinț? Sì. Se la Elisa, la Elena che fanno un basin, sì. C'est pas possible. Ça. Moi, j'ai très très peur de cet animal. Ok, pensi che la vituccia adesso? Per Sì. non fa. Perché si pronto? 3, 2, vu. En français, on dit un crapaud. en español es un sapo. Iar în română este o broască. Bellissimo. In lombard è chat. Sat. E ha anche una ricetta tipica in Valtulina, in sui montagni lombard, di un mangià buonissimo, che è su meia come forma. Parola numero 4. Allora, reazione involontaria del nostro corpo. Reazione involontaria del nostro corpo. Al peves piaceul o minga piaceul. I suoi effetti sulla pelle diciamo anche pelle da capum. Arriva qualche vu al fa scrissa la furselina insultund o anche i unci in sulla lavagna. Una qua idea? Niente. Este o reacție a corpului la temperatură? Sì, è una reazione anche alla temperatura esterna, ma anche interna. Okay. La frig? Anche aghe frecce, sì, aghe che è la reazione chi? C'est une réaction physique ou une réaction émotionnelle? Tutte due la peves sia fisica per il frecce, per la fever o altre maladie, o anche una emozione forte, fortissima. Okay. Y se puede ver en la piel.
Sì, Mm. Pero ¿estamos buscando un sustantivo, un verbo o un nome, un nombre? un sostantivo, sì. Uh. Y es cuando los pelos se ponen hacia arriba. Sì, sì, esattamente. Num al drövum della nostra in Lombard sia al singular che al plural. Also no in die vostre lingue, ma è proprio una reazione involontaria della pelle. Mhm, Y ok. muy No, rápida. sì, la peut venire e andare via subito. Vale. Poate exista și tremurat? Tremurat? Sì, che anche quel, ma mi sono per esempio a fare un basin al chat per venire fuori quella roba qui sulla pelle. Sì, temporanea, un momento. Che la vedi Poate fi, adesso? poate Ok. fi provocat de o emoție pozitivă și negativă? Sì, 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 Ok. sì, sì. Aghe di stremizi anche qua anche tavardet un film de pagura. Vedo un pruà? Vedo un pruà? Prova? Allora, 3, 2, 1. Alors, j'ai mis 2 mots parce que en français, on peut dire soit avoir des frissons et comment, la peau, on dit qu'elle ressemble à avoir la chair de poule. Et la poule, c'est un petit animal. Quand on enlève les plumes, ça fait comme la réaction. Et donc, on peut dire avoir des frissons, on peut dire avoir la chair de poule. En español creo que es un escalofrío, pero también la reacción sería los pelos de punta o la piel de gallina. Mm. În română cred că este vorba despre fior sau fiori și la fel putem spune despre piele că este piele de găină. Sì, perfetto. E il Lombarda sa dis Oh. sgrisur, Ah, sgrisur. c'est très Sgrisur différent. de piazè o minga piazè. E sì, sì, e anche in Denum le pel da capun, da gallina, da capun. Il capun è un pulaster. Allora, ciao che fai? L'ultima parola. L'ultima parola è una parola che la indica tutto quel che considero inappropriato e che al gadaves scartà o eliminà. Al peuvent fa de substanze estremamente diverse, mescios, al se forma anche quanche al se scua no, al se lava no o al se neta no. E allora aghe quella roba lì dappertutto. Avevi un'idea? No. Deci este orice este neplăcut și trebuie eliminat. Ho mica capito quel che te di, ma è tutto quel che già convia, che al servizio no, che l'è da eliminare. Okay. Anche del mangiare, per esempio. Y normalmente tenemos en la cocina un cubo de esto. Sì, sì, dentro in un contenitore, metum, che è la roba qui. Et c'est un objet qui, pareil, peut être petit ou grand. Sì, all'insieme di tante robe, messi insieme. Le no un oggetto unico, però
l'insieme ha un nome collettivo, diciamo. Y es también un poco subjetivo, ¿no? Para mí puede ser eso, pero quizás para otra persona no es. Sì, anche quel vera, sì, può essere anche in sci. In dei paesi tecnologicamente avanzati fem anche una separazione. Cercano di separare i materiali perché després podem anche recicla. Ok. Deci sunt deșeuri pe care le aruncăm, pot fi alimentare sau non-alimentare. Ok. Sì. Ok. Le pot folosi pentru compost? Ça peut fare anche a quel. Sì. Con la parte naturale ça peut fare anche a quel. Sì. Sì. Pensi che sia tanti nomi. Este denumirea generică. Este denumirea generică. Sì, non cerco il nome generico, poi è quel specifico della campagna, quel specifico magari dell'industria, ma non cerco un po' il nome global. Generique. J'ai une question. Est-ce que c'est le nom de l'objet ou le nom de ce qu'on met dedans? È quel che metto dentro. Alors je change. Anche se in certi lingue magari è lo stesso nome, però sono. Gesem? Sì? Per un provare? Allora, 3, 2, vu. Alors, en français, tout ce qu'on jette et qu'on met à l'intérieur de la poubelle, ça s'appelle les déchets. En español es la basura. Iar în română este gunoi. Pensi che sia tutto giusto. Sono sicura sul gunoi perché mi ho trovato murdărie. Gunoi? No. Gunoi è giusto? Ok, bene. Gunoi este le deșe și basura. Perfetto. E in lombard? Rue. Bene. E infatti tutte parole, pensi, no? È finito, no? Ouais. On a tout trouvé. Yeah, bravo. You got this. You got this. It was so funny to watch you, really. So much confusion, but eventually you did it, you know? How did you feel about this? Maybe first Simona. Simona, what was your impression? My impression is that I have some difficulties in talking with Razvan. Okay. That's okay. Good. Razvan, what do you think? It was very interesting. At the beginning, I was a bit confused, but I managed to come back and to get the others. And how did it go for you? At the beginning, the first definition was very difficult, but then when we asked, it was really interesting. Like, we can understand each other, and I don't speak any French nor Romanian or Lombard, so it's very interesting. It was actually really interesting for me to hear Lombard because it has a lot of similarities with French, because I noticed you said the U sound, but still it was not that easy. The second one was really hard for me because even in French, like, I'm still not sure about the word now, and I almost didn't get the last one. But because I heard Elena asking the questions, and also in Romanian, I think you said deșe, Razvan. Yeah, so that helped. Yeah. And Simona, could you tell us a little bit more about the situation of Lombard right now? Like, how is it doing as a language? Yes, as a language, it is considered endangered by the UNESCO Atlas of Languages in Danger. We are noticing that there are new speakers, so young people who are
coming back again to this language, trying to learn it through videos, through social media. We translated also the Telegram, for example, or we have an app with dictionaries online. So everything modern is now on and possible. And it's true that we also have some foreigners who are learning it. On Sundays, when we speak to each other, we have also Russian, and we have a girl from Galicia. So it's very fun. But the situation is not so easy, but according to UNESCO speakers, because the area is very vast, from Switzerland to Trentino, so it's very big. The whole area is big. So it's getting better, or like it's kind of getting more interest now? According to me, it's getting better thanks to these possibilities, new online things that we have, YouTube and courses and Google Meet or Zoom, possibility of speaking one to another one, having the possibility of sharing this language, because it's a sort of diaspora. We are very far one from the other one. So it's so beautiful to get covered and to have the possibility of speaking it again and again. We don't have a television, we don't have a radio, so only a few teaches this language to the children, so it's in danger. Okay, yes, so we will put all the links where people can connect with your organization and other Lombard speakers in the description box. So to all watching, please check it out. And yes, thank you so much again for the participation.